Silvana! More mio! Fai 7000 Silvana! Silvana, ma io lascio qua la bicicletta! Ti dai tu mostri! Amore! Il bello del Brera è che non ci sono regole, però... Non c'è bisogno dello riscaldamento, o no? Non lanciamo! Se dobbiamo lanciare, proprio perché siamo della merda, proprio c'è un lancio in panglierina loro! Non muoviamo un cazzo! Non muoviamo un cazzo! Non muoviamo un cazzo! Perché adesso la partita è difficile! Adiciamo tutti i suoi bạn! Sò che vanno le dite! Eh, perdona, ma io la cazzo! S'è fatto da謝謝 Attendez! Sì, perciò, cosa fa di avere aertez inhusiiva! E'어지zola la cazzo! per la corruzione o del freno a me te dottore se per secondo me saca di piedra Panamá matata, Panamá matata come sicario feo, però millonario come Los Rosarios no te vayas e senti che se siano con come va che non si vuoi seguire daño e ti no la tengo mappa o di gente no, no, no salute raga, salute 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 salute